Sembra già la vigilia di Juventus-Napoli, si parla di Buffon che starà fuori, si parla di favori ai bianconeri, si litiga, nonostante domani si vesta tutti d'azzurro. Prandelli non ce la fa più, l'esaurimento nervoso è dietro l'angolo, eppure domani si gioca una partita da vincere, una partita che se vinta farebbe fare un bel passo verso la scaletta dell'aereo direzione Rio de Janeiro. La Danimarca si può battere, non è granché, e poi c'è un alleato che fa tornare il sorriso al CT. Milano vuol bene alla nazionale, Milano ha tradito solo due volte in vita sua, tra l'altro entrambe quando l'avversario era l'Ungheria, 1911 e 1925. Già, l'Italia non perde qui da noi dal 18 gennaio del 1925, e a San Siro non ha mai perso, 38 partite, 29 vittorie e 9 pareggi. A San Siro sono legati ricordi di un azzurro indelebile come ad esempio questo gol di Guaita che decise la semifinale mondiale del 34 contro l'Austria. A San Siro battemmo Pelé, gli rifilammo un 3-0 senza appello, segnarono Mazzola su rigore, Sormani e Bulgarelli, era il 1963, orei al top, o quasi. Ricordi che abbagliano, restano lì e un po' consolano il Prandelli accerchiato, lo rinfrancano. Andando oltre ma anche meglio, a San Siro l'Italia ha giocato sei partite valide per le qualificazioni al Mondiale o alla Coppa Rime che fosse, le ha vinte tutte quante. Sfide fatte di nomi che hanno scritto la storia del nostro pallone, vittorie che portano la firma di Meazza, di Boniperti, di Frignani, Ricagni e poi di Inzaghi, Totti e Pirlo. L'ultima volta era il 26 marzo del 2005, la Scozia si arrese a due colpi di genio dell'attuale regista azzurro. Pirlo sarà in campo anche domani, a Muleto e Ricordo insieme, 3 Dunion che Prandelli sfregherà come Aladino con la lampada. San Siro promette bene, ma l'ultima volta, l'ultimissima, non fu una gran serata, meglio dirlo. 8 settembre 2007, Italia-Francia con una vigilia che questa è fresca a dir poco. Fini 0-0, roba da piangere, iniziò con i fischi alla Marsigliese, meglio pensare alla penultima.